La verità è che sono cattivo. Ma questo cambierà. Io cambierò. È l'ultima volta che faccio cose come questa. Metto la testa a posto, vado avanti, rigo dritto, scelgo la vita. Già adesso non vedo l'ora. Diventerò esattamente come voi. Il lavoro, la famiglia, il maxi televisore del cazzo, la lavatrice, la macchina, il CD e l'apriscatole elettrico. Buona salute, colesterolo basso, polizza vita, mutuo, prima casa, moda casual, valigie, salotto di 3 pezzi, fai da te, telequiz, schifezze nella pancia, figli, a spasso nel parco, orario d'ufficio, bravo a golf, l'auto lavata, tanti maglioni, Natale in famiglia, pensione privata, esenzione fiscale, tirando avanti, lontano dai guai, in attesa del giorno in cui morirai. Che giorno è? Che giorno è proprio qui a Radio Libertà. Insieme a voi, insieme a Simone, il benamato, entrambi siamo sospesi a 137,6 metri sopra il livello del mare, mentre la simultanea ci parla a orario pochi 12:38 e poi la commissione interna mi ha comunicato la temperatura deve essere rigorosamente di 24,2 gradi centigradi sopra lo zero. Se fosse diversamente sarebbero dei problemi. E poi ancora abbiamo la temperatura esterna si sta andando tra 8 giorni. È primavera, svegliatevi bambine, che alle cascine, eccetera, eccetera, eccetera. Adesso arrivano i dati e Cice Barbù canterino, anche questo vi tocca sopportare. No, sapete cos'è? Prima che arrivino i dati, vi anticipo invece che sono sicuramente più interessanti delle mie sciocche chiacchiere, sciocche insomma, dai. Però parleremo di burocrazia. Lo facciamo con Sergio Luciano. Il principio è questo: in Italia tu le riforme toglitele dalla testa. Ormai le riforme costituzionali non le ha fatte Renzi col 42%. Noi, posso usare la prima persona plurale della Lega, cioè come militanti, come politici, come sostenitori, come tutto, ci abbiamo provato il federalismo fiscale, la sussidiarietà, adesso l'autonomia differenziata, che sarebbe a geometria variabile, meglio da chiamare, neanche quella, chissà se arriverà mai. La riforma della giustizia, c'era anche un referendum che dava tutte le ragioni a noi cittadini, sono andato a votare anch'io nell'87 e avevamo vinto proprio con l'85, con una percentuale di voto molto alta. Niente. Allora, con Sergio Luciano, direttore di Economy, fa questo discorso: perché non provare alla riforma della burocrazia, sburocratizzare lo Stato? Più facile a dirsi che a farsi, però intanto Sergio Luciano è esperto, ha detto ai lavori, e quindi gli chiederò, mi piacerà chiedergli lui da dove comincerebbe, perché è incontrovertibile questo, quello che dice. Io penso che sarà difficile trovare qualcuno che non sia d'accordo, quindi anche non vorrà essere una trasmissione dove ci lisciamo il pelo per il verso, però il male principale in Italia è la burocrazia. La burocrazia rovina il merito, rovina l'intrapresa, rovina tutto quello che di buono comunque i cittadini italiani fanno e producono. Quindi intervenire, anche perché poi alla fine sono delle piccole lobby che fanno molto rumore, ma poi, secondo me, questa è la mia idea, puoi anche bypassarle. E questo credo sia un argomento di assoluto interesse, anche perché dice gli italiani devono far da soli. Dove vuoi andare? Allora, gli Stati Uniti ti hanno già detto che non gliene importa più nulla di noi altri. L'Europa, la burocrazia europea è ancora peggio di quella italiana. La Germania è a pezzi, anche per colpa, anche questa frase mi ha colpito, di quel disastro che si sta rivelando Angela Merkel, di quel disastro che è stato si sta rivelando Angela Merkel. Parole sorprendenti, perché fino a pochi anni fa
non in bocca a Sergio Luciano, che è sempre stato critico sotto questo punto di vista, ma era difficile anche, diciamo, chi non stava da quella parte, trovare qualcuno che criticasse, no? Matter Angela, no? La mamma dei tedeschi. Invece, complice il Covid, complice soprattutto la crisi energetica, quello che ha fatto si è rivelato a posteriori gravemente sbagliato ed è una delle cause principali di come va la Germania. Comunque dalla Germania non arriva niente e quindi la Francia ha un governo che te lo raccomando e quindi chi fa da sé fa per te. Vedremo. E poi invece andiamo a parlare di lavoro, anche questo è un termine, un argomento che interessa a molti, perché ne avevamo parlato anche con Andrea Roppa, quando abbiamo commentato, ho fatto commentare, lui è l'esperto, non io, ho fatto commentare i dati sull'occupazione, sull'analisi, no, scomposti, visti fascia per fascia, eh, c'è stato un forte recupero della disoccupazione giovanile, nel senso dell'occupazione, a dire la verità, ha recuperato. L'Italia è agli ultimi posti in Europa, non battiamo la gran cassa, non suoniamo i tromboni, però come si dice, piuttosto del niente mi tengo il piuttosto, meglio il piuttosto, e comunque è un dato, il dato è positivo in sé, perché cosa dovevamo essere contenti se peggiorava. E uno dei motivi è anche quello della formazione, ma la formazione è uno dei problemi. Torniamo indietro, la burocrazia. La formazione comunque comporta dei problemi. Qui la burocrazia c'entra meno, qui c'è un'analisi da parte di Marina Capizzi, che è manager, consulente di evoluzione organizzativa, scrittrice. L'abbiamo sentita un po' di tempo fa, se vi ricordate, per il libro Non morire di gerarchia, si occupa proprio di argomenti manageriali e le spiega che mi ha fatto venire in mente una vecchia frase che sentivo quando ero ragazzo, che spiega che uno dei problemi della formazione è lo skill gap. Si usa l'inglese ormai in economia, lo uso anch'io perché poi quelli sono i termini di riferimento. In realtà non è nulla di nuovo, in realtà si parla di specializzazione. Lo skill gap cosa sarebbe? Sarebbe la differenza tra la specializzazione di chi chiede il lavoro e la specializzazione richiesta da quel lavoro. E quindi questo è un fenomeno che presenta sempre più il conto, dal momento che negli ultimi 30 anni la tecnologia ha comportato progressi enormi, perché io me lo ricordo ancora, quando c'erano magari i compagni, amici che frequentavano le scuole professionali, quelle per diventare periti, il Kennedy a Pordenone, che è quella scuola cattiva, se andavi a vedere in prima e in terza, cioè, l'inchiostro più consumato era il rosso. Ve la racconto poi la barzelletta, dai, è giovedì, teniamo un po' la pausa. C'è una simpatica barzelletta voi la conoscerete, ma ogni tanto ripetita Juven. Dicevano questi amici, sto parlando primi anni '80, i professori stessi gli dicevano: noi vi insegniamo queste cose, ma quando entrerete nel mondo del lavoro tra 2, 3, 4, 5 anni saranno superate, perché vi troverete a confrontarvi con tecniche, tecnologie, perché già quella volta le tecnologie cominciavano ad aumentare. Mi ricordo, io ero ancora in fabbrica quando arrivò, fine anni '80, la macchina, non dove lavoravo io, ma arrivarono le macchine a controllo numerico, e quello che mettevano, sì, il ragazzo magari diplomato perito, ma solo perché si presumeva che avesse avuto un percorso di conoscenza di un certo tipo, ma non capiva nulla, doveva insegnargli, doveva impararla da zero. Allora dice Marina Capizzi che questo succede perché si fa la preparazione, l'aggiornamento, chiamiamolo, lo si fa in termini, lo dico, queste sono parole mie, compartimenti stagni, sì, compartimenti spagni, sì, perché Simone, scusa se ti tiro in causa, cioè poi tu sei troppo giovane per ricordarti il Cholo Simeone con la maglia dell'Inter. Ah, mamma quanto mi è dispiaciuto quando Moratti l'ha venduto. No, ieri, cioè, abbiamo visto i gobbi d'Europa ieri, mai visto una cosa del genere? Pensa che addirittura Dagospia dà conto, dice: si vede chiaramente che il pallone si muove 2 volte. Io ho chiamato Donna Rosaglia,
che è più interista di me e anche secondo me così, penso addirittura di te, e anche anti-juventina, e anche lei per il Ciolo. Quando ho visto ho detto non è possibile, abbiamo guardato, Rosalia vieni qua un attimo, stavo lavorando però aspetta che prendo, aspetta, stavo lavorando, aspetta che questa è una cosa, queste sono le cose importanti, poi il lavoro viene dopo. E non la tocca, non la tocca. Mai visto, una cosa inconcepibile, vergognosa. Se esiste il dio del calcio, la prossima non s andiamo, intanto non esiste, o se esiste, se vuole divertirsi anche con queste cose. Mi è venuto perché ho detto stagni, compartimenti stagni, cioè si prepara, si fa il corso di preparazione per settore. Lei invece, Marina Capizzi, che ha anche scritto libri su questo, dice dobbiamo farlo nel complesso, cioè perché dice questo? Se io preparo insieme facciamo un conto, un giornale, il caporedattore, il direttore, il caporedazione sportiva, il redattore ordinario, anche il collaboratore, faccio per dire, e li preparo tutti insieme, diventano più predisposti a scambiare, perché mi sto scordando tanto? Perché mi piace questo principio, a scambiarsi le informazioni. C'è anche meno stress nello scambiarsi le informazioni, perché tutti, secondo questa tesi, hanno attinto allo stesso modello. Mi piace questa cosa. E dice Marina Capizzi che se si sta già portando avanti questo tipo di percorso da alcuni anni, è ancora però in fase sperimentale. I team reali, no? I team reali si chiamano in termine tecnico. E direi che con questo esaurito ed esaudito la parte che riguarda la presentazione del che giorno è. Sono le sinossi, quelle che trovate, che ogni notte che il cielo manda in terra trovate sul profilo Facebook di questa radio. La storia, dai, ve la racconto. Anni 50, comunismo profondo, ma comunismo di quello forte proprio. Emilia Romagna, Reggio Emilia, sezione del PC. La segreteria regionale del PD, del PC, decide di premiare i giovani più promettenti mandandoli in un viaggio premio, pensa un po', in Russia. E allora si scambiano, si incontrano, decidono di mandare un giovane molto promettente, molto in gamba della sezione di Reggio Emilia. Allora, il giorno prima di partire saluta i compagni e comunque si scambiano, gli dicono: mi raccomando, allora lui dice io quando sono là cercherò di scrivervi tutti i giorni. E allora gli altri dicono facciamo così, se è vero quello che dicono che non puoi scrivere, scrivi sempre con l'inchiostro nero. Quando scrivi delle cose che non sono vere, usa l'inchiostro rosso. Passa questo periodo, 2 settimane, gli fanno vedere Mosca, San Pietroburgo, eccetera, gli fanno vedere le fabbriche, eccetera, e lui manda appena può, siamo anche negli anni 50, queste lettere ai suoi compagni di Reggio Emilia. E in queste lettere: cari compagni, qui in Russia il sistema funziona in una maniera fantastica, le fabbriche sono progredite, si mangia benissimo, le case sono bellissime, abbiamo solo un problema: non hanno l'inchiostro rosso. Non hai capito? Non ti fa ridere? Vabbè, aveva fatto ridere tanto. Ehm, era la prima volta che l'ho letta, credo l'abbia scritta, addirittura Pierluigi Magnaschi su Italia Oggi, ma non vorrei sbagliarmi, un po' di anni fa. Allora, scusate, mi son preso questa libertà, dai, 1 minuto e mezzo, 2. Prendetevi voi la libertà di intervenire se lo volete. Mi stai guardando con un disprezzo, Simone, che mi mette in imbarazzo. Simone, nonostante io sia vecchio e grasso, non sono una persona seria. Sono allora, ma sul lavoro sì, dai. 0292947222,
è il numero di telefono per intervenire in diretta, mentre per il servizio WhatsApp avete a disposizione il 340 670 9659. Vediamo se sono arrivati. Allora, se non arrivano messaggi di protesta per la barzelletta, mi levato un senso di colpa. Comunque non lo farò più lo stesso, in ogni caso. Se invece arrivano messaggi critici, mi porterò dietro questo senso di colpa. Ero arrivato ai convenevoli formulaici, e a metà di convenevoli formulaici, perché dovevo comunicarvi la temperatura esterna, che è di 13,6 gradi centigradi sopra lo zero, 72% invece scusate, l'umidità 72%, 996,4 millibar la pressione. L'abbraccio come sempre forte alla signora Clotilde, alla signora Adriana Angel e alla signora Carmela. Loro ci seguono, ma ci seguiscono anche dal canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radiovisione, e chi si abbona a Radio Libertà campa oltre 100 anni. Meditate, gente, meditate. Gli altri supporti per seguirci: il profilo Facebook, ve l'ho anche ricordato prima, è indispensabile per orientarvi attraverso la nostra programmazione, la Radio DAB, come farne a meno, le applicazioni iOS Android che vi permettono di seguirci ovunque voi siate sulla crosta terrestre con i vostri cellulari. E poi ancora Alexa, accendi Radio Libertà, passaparola, ve ne saremo riconoscenti, il sito radiolibertà.net, YouTube, Twitch, il social di ultima generazione, quindi di quel che c'è non manca nulla. Vediamo un po', eccoci qua, abbiamo, no, niente, no, questo non è stato letto, ma non era rivolto a me, quindi non posso leggerlo. Allora, andiamo avanti, vediamo anche di darvi le ultime notizie, perché c'erano le notizie drammatiche del terremoto ai Campi Flegrei, anche se non mi era sembrato, più paura e danni, per fortuna, che vittime. Paura, stress test, ma nessun neanche danni. Quindi paura a Napoli per un terremoto di magnitudo 4,4, il sindaco Manfredi, chiedo scusa, stress test ma nessun danno, panico tra la gente scesa in strada dopo il sisma. Sì, è una brutta esperienza, perché io me la ricordo sempre nel 76 in Friuli, la casa si è spenta, è tremendo. Ero in seconda media, mi ricordo che io stavo facendo i compiti perché non ero uscito il pomeriggio, quindi ero tardi coi compiti, perché il terremoto è arrivato alle 21:18, e so che mio padre aveva in cucina la TV accesa col volume alto, che lo stesse guardando Tele Capodistria. E allora sono andato in cucina per abbassare il volume, a un certo punto sento tremare il vetro della finestra. Poi comincia a tremare i muri. Lì era pieno di campi militari, si pensava, anche se l'ora non si prestava, a un'esercitazione di carri armati. Poi si è spenta la luce e poi, me lo ricorderò per tutta la vita, la casa ha cominciato a fare così. Mio padre mi ha preso per la zampa, l'orso, ho preso l'orsecchiotto per la zampa, e per fortuna era la casa che è con il giardino, quindi con un salto siamo usciti dalla porta della cucina, e poi per fortuna non ci sono stati grandi danni sono stati, per fortuna, perché non eravamo nella zona dove sono avvenuti veramente i disastri. Però lo spavento c'è. E quando qualche anno fa, non so se te lo ricordi, Simone, erano venute scosse piuttosto forti anche qui a Milano, e quando me ne sono accorto, ero in camera, anche lì è stato, come dire, la sollecitazione di un brutto ricordo. E quindi in questo momento non posso che sentirmi vicino ai napoletani e sperare che le cose
insomma, vadano per il meglio. Non c'è altro per il momento che io possa dire su questo fronte. C'è l'avvicendamento e quindi tra poco Sveva prenderà il posto di Simone, e mi manca di dirvi che certamente ci saranno anche i sondaggetti, i rilevamenti demoscopici, e ci sarà anche musica per voi. Oggi musica per voi. Io non volevo metterlo, l'ho messo perché leggi la lista che ti ho messo. Perché ne ho sinceramente un assillo di gonadi, perché Sveva è innamorata di Ligabue e ogni volta lo fa sentire. No, va bene, va benissimo. Solo che Sveva, mi dispiace per te, ma a parte ci sono due nomi che te non diranno niente, ma Neil Sedaka o Carol, sono convinto che anche i tuoi genitori l'ascolteranno. No, no, ma appunto ti ho detto. Sì, ma tu Neil Sedaka e Scatman Jones non li conosci? Scatman Jones, da da da. Pensa, dicevo a Simone che tanti anni fa, quando non c'era internet, un amico mi aveva detto: lo sai che Scatman, questo tipo, perché colpì, no? Perché era pelato, vecchio, fare questo tipo di genere musicale. Posso dire vecchio perché io lo so, posso dire grasso di uno grasso, pelato magari no perché i capelli ce li ho e sembrerebbe discriminatorio. Sai fatto, lo sai che soffriva di balbuzie da bambino, da ragazzo e ha dovuto curarsi, sempre pensato per anni che fosse una bugia. Poi è arrivato internet, ha la possibilità di accedere alle informazioni ed era vero. Scatman John aveva questo problema, Scatman John Larkin. E poi dicevo per Sveva che c'è Adam Clayton, il bassista degli U2, anche se non sono un cultore, però gli U2 giù cappello insomma davanti agli U2 perché io ho messo i brani ai quali sono io più affezionato, ma ce ne sono tantissimi. Infatti nel 99-98 spopolò un doppio CD, non era doppio, ne uscirono due separati, due CD raccolta degli U2 e quindi già quella volta. Allora, ecco qua Maurizio, ecco l'autonomia della Meloni e il governo era intesa come autonomia alle armi e dei nuovi caccia da rifare, autonomia in parte dalla NATO, non da Roma. Maurizio, allora, tra poco andiamo all'intervallo. Maurizio, inutile che Ciccio Barbò ti dia risposte perché non sono io che deve darle, tra l'altro, che devo darle. Questo l'ho già letto. La lucidità è un riflesso del peccato quotidiano di essere. La conoscenza è una forma volgare della nostalgia. Magari me le segnerò con la matita, quelle che leggo, per non ripeterle. Ore 13 in punto, incredibile, puntualmente. Drin drin drin, la campanella dell'intervallo. Dal produttore al consumatore, Sicurbet produce impianti d'allarme per case, negozi, uffici e capannoni e oggi ti presenta Dialogos, l'unico antifurto senza fili che ti permette di rimanere in casa d'allarme inserito e a finestre aperte. Sicurbet offre l'impianto d'allarme senza fili a partire da €950 con 2 anni di garanzia integrale. Telefonate subito al numero 348 71 59 492 per conoscere Dialogos e alle prime 5 telefonate il combinatore telefonico è in regalo.
Scatman John ehm, John Larkin. Questi sono i genetriaci, ricorrenze, commemorazioni, del 23° giorno di piovoso mese del calendario repubblicano. Per tutti è un giovedì Zoibe, 13 di marzo, anno domini 2025 o 2025, che dir si voglia. Il genetriaco di Luigi Scevenini III. Pensate che c'era queste stirpi, no, i fratelli, quella volta poi le famiglie erano numerose, e c'erano i sentimenti, non so a cosa sono arrivati, quanti sono arrivati. I Cevenini sono arrivati a 5, lui era il Cevenini 3 e ha vinto 2 scudetti con la Beneamata, con una Beneamata. Mentre stasera sono curioso con l'Atletico Bilbao cosa fa la Roma. Poi abbiamo Neil Sedaka, americano statunitense, però con origini siriane, polacche, forse ebree russe, insomma, però tutti lo conosciamo per Oh Carol. Dopo ve la facciamo sentire, state lì tranquilli che Oh Carol è in scaletta. E poi Scatman Johnson l'avete appena sentito. E poi parlando di Roma, so che tu simpatizzi per la Roma, Sveva. Oggi, 13 di marzo, è il genetriaco di alcuni importanti giocatori, importantissimi anche, no, Totti no, ma Giancarlo De Sisti, che è stato capitano, è stato campione d'Europa con la nazionale, faceva parte di Italia-Germania, giocatore stimatissimo e anche bravo allenatore, poi la carriera, so che aveva avuto anche un malanno. Bruno Conti, non si può non voler bene a Bruno Conti, signori. Chi non vuole minimo tanto bene a Bruno Conti, peste lo colga. Non chi cioè non esiste, ma infatti credo sia uno dei giocatori non solo della Roma, più amati della Roma, anche perché poi campione del mondo dell'82, la partita col Brasile con 1000 finte, ma anche con la Roma, stagioni a livelli davvero, lo scudetto con la Roma di Lidon, e questo ormai lo sanno tutti. Lui da ragazzino era forse ancora più bravo nel baseball ed erano andati a prenderlo, una squadra è andata proprio a trattare con i suoi familiari, una squadra americana, non una squadra italiana. Il baseball, credo, quando sono andati a cercare Bruno Conti, lui è un classe 55, quindi credo primi anni 70 il baseball. E allora mettiamo anche questo tra genetriaci, ricorrenze e commemorazioni. Allora, finisco su Bruno Conti. E tra l'altro lui, poverino, insomma, lavorava di brutto, portava in giro lavorava per lo zio che aveva un negozio, portava in giro le bombole di gas. Non so se ci sono ancora le vecchie bombole di gas, ma erano belle pesanti, con l'ape le portava in giro, eccetera. Però lui non voleva andare via da Nettuno, non voleva insomma andare dai genitori, poi aveva anche tanto desiderio di diventare calciatore e diciamo la fortuna ha premiato il merito. Ogni tanto succede perché abbiamo avuto un grandissimo calciatore. C'era una faccia sua in un'intervista, gli hanno fatto vedere il figlio che era stato anche un bravo giocatore, il figlio, la Roma poi è diventato capitano del Cagliari, Conti, e il figlio ha avuto un figlio, nipote di Bruno, e l'ha chiamato Bruno. Mamma mia, Bruno Conti, che faccia che aveva, era proprio, sembrava di tornare indietro, poveri ma belli, la Roma dei film degli anni 50. Oh, Yemena! E oggi, genetriaci, ricorrenze e commemorazioni, è la ricorrenza dei 2 anni dalla laurea della dottoressa Sveva. Quindi, tanto non so se abbiamo, non voglio tornare indietro su degli innei del recente passato, ma se non sbaglio abbiamo
o tutti e tre voi tecnici o 2 su 3 siete laureati, quindi cioè è vero che le lauree di adesso non valgono più niente, però una laurea è una laurea, è un percorso. Non farmi quella faccia, mamma scusate, qua io non ne posso più, perché c'è qualcuno che sabota Ciccio Barbò, gli mette queste sedie che si ribaltano, poi io sono pesante, e sì, bisogna farle in diretta queste cose, perché come si fa a mettere una sedia con uno schienale che potrebbe provocare, ma non è per me, di danni ne ho addosso, ma se cado qua sono danni per l'azienda. Quindi chi vuole sabotarmi si renda conto che rischia veramente di fare i danni dell'azienda. Hai presente? Guardate qua, ci c'è Barbò che casca per terra, sono disastri. Altro che il terremoto e i Campi Flegrei, e non si deve scherzare su questo però. Allora, allora, c'è la 626 per queste cose. A me in Friuli era così. Allora, dottoressa Sveva, a 2 anni. Facciamo i seri, faccio il mio mestiere. Abbiamo una giovane dottoressa. Si parla molto dei problemi della scuola italiana e dell'ingresso nel mondo del lavoro. Parleremo proprio della formazione nella seconda parte di Oltre la pagina, con una manager che ha scritto libri su questo. Ecco, cosa ti aspettavi? Scusa, tra l'altro ti chiamo in causa, però no, sono anche fatti tuoi questi. Però tecnicamente parlando credo se ne possa parlare. Cosa ti aspettavi tu in genere? Non dico Sveva, dico voi, i tuoi compagni di corso, le persone che si sono laureate quel giorno di 2 anni fa, quel 13 marzo del 2023. Cosa si aspettavano dopo la laurea? Cosa avete trovato? Cosa non avete trovato? È un'intervista questa. Allora, buongiorno a tutti intanto. Ci aspettavamo molto di più, devo esser sincera. Io mi sono laureata in Scienze Politiche e Relazioni Internazionali a Roma e sono venuta a Milano per fare un master proprio sul mondo radiofonico, quindi oltre ad essere laureata io ho fatto un master di primo livello e sicuramente io sono stata tra i più fortunati che è riuscito a trovare lavoro. Invece molti altri miei compagni di corso ancora stanno, tribolando con stage poco retribuiti o comunque pur avendo una laurea triennale, gli altri anche una laurea magistrale e un master, comunque continuano a non essere gratificati o avere comunque una dignità a livello lavorativo, perché comunque continuare a fare 3, 4, 5 stage retribuiti 3, 4, 500 € al mese, abitando comunque in una città come Milano non è dignitoso. Quindi credo che, noi giovani, parlo per me, ma parlo a nome comunque di tutti coloro che conosco e che hanno fatto corsi con me, master, lauree, siamo molto, molto, mhmm, ambiziosi e soprattutto abbiamo molta voglia di imparare, di sperimentare e di lavorare. Però se poi io vado a cercare delle offerte di lavoro che mi richiedono 4, 5 anni di esperienza, come faccio? Se io mi son laureata da 2 anni. Quindi sicuramente è un'incoerenza, ehm, molto rilevante che purtroppo va a inficiare sul nostro futuro e sul nostro presente. Benissimo, anzi, non bene posso certificare, testimoniare, altrimenti non lo direi. Sapete che sono paresiarca, poi con l'esperienza, con i calci nel sedere che prendi, io quello che dico lo penso. Non dico tutto quello che penso ovviamente, però se non pensassi che Sveva lavora veramente molto bene, con molto scrupolo, molta serietà, ha imparato anche con celerità, è sempre più ti dà sempre più sicurezza quando sei dietro il microfono, collaborazione, disponibilità, quindi si lavora bene e non sono la pensiamo tutti comunque, ehm, quindi vuol dire che abbiamo, ehm, quello che possiamo anche vedere in giro, perché se no ci sono anche dei luoghi comuni che non funzionano. Giovani con grande, buona volontà e preparazione. Ripetimi la dicitura della laurea, Sveva, per favore. Scienze politiche e relazioni internazionali. Quindi, una disciplina che in tempi di globalizzazione
una specializzazione anche poi successivamente, che in tempi come questi avrebbe dovuto fruttare probabilmente di più. Bene, abbiamo fatto un pezzo di oltre la pagina, ma ritorniamo a che giorno è, con sì, Picchio De Sisti, che poi ha vinto, è stato anche un capitano della Fiorentina, quindi ehm, era chiamato Picchio. Io pensavo fosse perché ha il naso un po' a punta, invece no, perché da bambino in casa lo chiamavano Picchio perché giocava con una trottola che se non sbaglio si chiamava Picchio, e quindi da questo deriva il suo nomignolo. Infatti si dice, credo, salta picchio, cioè uno che salta le trottole, però potrei sbagliarmi, non ho controllato. Poi abbiamo, invece andiamo da Roma, andiamo qui a Cassano d'Adda, qua dietro praticamente, Gianni Motta, grande campione del ciclismo, ha vinto anche un Giro d'Italia, ha vinto molte 6 giorni, in un'intervista dice: "Sapevo, sì, potevo vincere di più, ma comunque sono contento". Poi abbiamo i Giancattivi, cioè Atina Cenci, è un gruppo comico che furoreggiò alla fine degli anni '70, poi Nuti si mise in proprio e per un tot di anni ehm, faceva uscire film di successo, delle commedie anche fatte piuttosto bene, di grande successo. Silvia Ronchey, figlia d'arte, non il cognome del padre, suo padre è stato anche un ministro della cultura, del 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 governo italiano, della Repubblica Italiana. Mi sono bloccato perché non mi ricordo più se fosse, lui si chiamava Alberto, mi sembra, Alberto Ronchi o Federico Zeri. Non lo so perché, questa frase è stata attribuita credo poi a entrambi, cioè: "Per fortuna che quando Napoleone è arrivato in Italia si è portato via molti beni artistici, altrimenti sarebbero rimasti in Italia e sarebbero finiti malissimo, sarebbero stati rovinati". Ehm, Poi Adam Clayton, che se non ricordo male, guarda un po' le sincronicità, oggi è il genetriaco di Adam Clayton, lui fu fidanzato, bassista degli U2, fu fidanzato con, se non sbaglio, se non ricordo male, con Naomi Campbell. Guarda caso ieri a 52, 53 anni Naomi Campbell è tornata sulle passerelle, e ehm, mhmm, diciamo che non passa inosservata, e quindi davvero bellissima. Ecco, mi ricordo in un'intervista agli U2, quindi lo posso riprendere perché se lo dissero loro, lo presero in giro, c'era Bono, gli altri insomma, lo presero in giro, il batterista che non mi ricordo più, che poi è stato il fondatore degli U2, così come il batterista dei Queen è stato il fondatore dei Queen, lo prese in giro, erano tutti che in questa intervista, e nell'intervista, una cosa abbastanza, bene o male, in Italia il sesso è ancora tabù. Comunque, credo proprio Bono, comunque prese in giro Adam Clayton perché gli disse: "Naomi Campbell ti ha lasciato", adesso non posso dire la definizione che è un po' volgare, diciamo per deficienze, centimetrali dell'organo riproduttivo, diciamo per insufficienze, centimetrali dell'organo riproduttivo, ecco. L'ha lasciato perché ce l'aveva piccolo, insomma, disse o Bono o Bono forse. No, comunque il batterista. Vabbè, questi sono particolari scabrosi. Allora, non era finita Sveva, perché un altro giocatore a me piaceva tantissimo, era fortissimo, Sebastiano Nela. Lui è genovese di genitori sardi, ed è sicuramente stato uno dei protagonisti della Roma dello scudetto dell'83. E poi oggi abbiamo ancora altri calciatori, non più della Roma però.
abbiamo la Prosperosa e la Weber bavarese, diciamo misure molto molto abbondanti, una showgirl, modella. Poi chiudiamo col calcio perché abbiamo Marcos Santos, eh, Vampeta, in arte Vampeta. E sta- So che se andate a cercare su internet trovate un bidone e per sempre. Comprato come un fenomeno. Tra l'altro, Vampeta è stato anche campione del mondo nel 2002, giocò anche una mezza partita col Brasile. L'Inter lo comprò come se fosse il nuovo Pelé, un disastro totale. Poi scoppiò un mezzo scandalo, era nei primi anni 2000, perché Vampeta posò nudo per un giornale gay. È vero che sto parlando di già gli anni 2000, bisognerebbe essere più progrediti, essere stati più progrediti, però insomma qualche prurito, ma a quanto pare gli ho detto che non era gay, che gli hanno dato tantissimi soldi e che quindi davanti ai soldi non poteva dire di no. Poi è stato giocatore, il meglio lo abbiamo visto nell'Ajax e nella Juventus purtroppo, ma lo abbiamo visto anche con la maglia del Milan e dell'Inter. Nell'Ajax era un fenomeno, credo abbia vinto anche una Champions. Nel Milan è stato un oggetto misterioso, nella Juve è stato un giocatore determinante, poi è arrivato all'Inter dopo mi sembra infortuni e insomma era anche in una certa età. Sto parlando di Edgar Davis. Era quel calciatore con le treccine che giocava con gli occhiali come quelli di chi va sott'acqua, perché appunto aveva avuto durante uno scontro aveva rischiato di perdere un occhio e quindi per proteggersi. Gli altri invece dovevano proteggersi da lui perché era credo non arrivasse al 1,70 m, ma sono quelli che ti ribaltano. Tra l'altro ebbe anche problemi perché fu processato per una rissa qui a Milano, o fu accusato, poi non so come siano andate proseguite, ne parlarono i giornali, si parlava di una sua aggressività davvero eccessiva anche fuori dal campo, problemi, però, e questo non lo sanno tutti, Edgar Davis ha fatto e presumo faccia ancora tantissima beneficenza. Sia lui credo venisse dalla Guayana, quei paese diciamo del Centro America ancora sotto il controllo olandese, come Gullit e gli altri. Là, ma anche proprio in tanti paesi dell'Africa centrale, quelli dove i bambini soffrono di più, e lui ha veramente fatto tantissimo. Quindi non so se dire duro o cattivo dal cuore d'oro, perché forse cattivo no, ma duro sì, senz'altro. Cuore d'oro lo stesso. Andiamo all'intervallo, fatemi leggere, ecco qua. Eh, Al cocainomane ucraino, no armi, no soldati, no soldi, no NATO, no in Europa. Esercito italiano, stop impegni su scenari stranieri, rafforzare solo per difendere i nostri confini e i nostri interessi. Questo è un ascoltatore, Dario mi sembra, non è firmato, ma credo sia Dario. Allora gli do la risposta. Io apro caso, non pensate, Cioran non finisce mai. La malattia, accesso involontario dell'assoluto. Andiamo con O'Carroll. Scegli tu e poi riprendiamo con i rilevamenti demoscopici, i sondaggiati.
Eccoci e andiamo ai sondaggetti, i rilevamenti demoscopici. Allora, cominciamo con SVG, committente la 7, abbiamo Fratelli d'Italia 30,2, PD 22,4, Movimento 5 Stelle 12,4, Forza Italia 9,2, Lega 8, Verdi e Sinistra 6,3, Azione Calenda 3,5, Italia Viva Renzi 2,4. E poi chiudiamo perché siamo già alle 13:29, non ancora 2. Via la condivisione e apriamo questo nuovo sondaggetto. Tecne, realizzato da Tecne, committente RTI. Trump farà uscire gli Stati Uniti dalla NATO? Sì 43, no 39, non sa 18. L'ipotesi di riarmo dell'Europa la fa sentire più sicuro o più spaventato? Più sicuro 38%, più spaventato 48%, non sa il 14%. Via la condivision. Poi, eccoci, e poi abbiamo l'ultimo sondaggetto quando sono le 13:30, lo leggiamo con Azione Lepre. Tecne, committente sempre RTI, abbiamo Trump rappresenta una minaccia, sì per il 55, no 31, non sa 14. È favorevole a un esercito comune europeo, sì 58, no 28, non sa 14. È favorevole ad aumentare la spesa per la difesa comune europea, favorevole 42. Contrario 42, non sa 16%. Opinione quindi esattamente spaccata a metà, 13:30. Spacchiamo il secondo. Pausa. Avete ascoltato Che giorno è? Scegliete la vita. Scegliete un lavoro. Scegliete una carriera. Scegliete la famiglia. Scegliete un maxi televisore del cazzo. Scegliete lavatrici, macchine, lettori CD e apriscatole elettrici. Va ora in onda Oltre la pagina.
Abbiamo qualche problema per sono gli inconvenienti della diretta. Ehm, allora, scusate, abbiamo un problema, di connessione. Sì, dobbiamo avere tra poco, un collegamento proprio con il direttore di Economy. Vediamo se riusciamo. Al allora, un istante, quindi ascoltate questo jingle e poi riprendiamo la diretta, veramente state lì. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Sempre più liberi, con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Certo che io chiacchiero, Sveva, cosa vuoi che faccia? Dietro un microfono cosa fa uno? Allora, il nostro ospite ha avuto degli imprevisti. Adesso Sveva sta lavorando per capire se si può riuscire ad avere l'ospite comunque dopo le 14, quindi un cambiamento di scaletta indolore perché è sempre oltre la pagina, oppure se proprio per oggi l'ospite non lo abbiamo. Intanto anticipiamo il qui Parlamento, credo avremo Alberto Gusmeroli, che allora è presidente della Commissione Attività Produttive a Montecitorio. Ed è anche, ma io forse te l'ho già detto, no, io ti avevo detto, ti avevo detto: "Mamma mia che tono", così chiacchierando avevo detto a Sveva che, posti bellissimi, sul lago, quello del Verbano, Sestresa, ma mi ero dimenticato c'è anche Arona, forse o te l'avevo già detto di Arona. E soprattutto a parte che non ci conosciamo, mi prendo queste confidenze. È bellissimo in estate perché proprio vedi, la frase non mi piace perché non dà dà un'idea. In riva al lago c'è lo struscio, tanti giovani come te, amici, amiche, eccetera, che, c'è diciamo vita, come si diceva dalle mie parti una volta, fino a mezzanotte, l'una, ma sempre situazioni assolutamente, di grande non solo di grande tranquillità, mai, se tu vai verso nord, spero di ti ritrovi sulla sinistra la cittadina che è bellissima, Verona è una perla,
e sulla destra il lago, il lungolago, che è un'altra perla a suo tempo. Una volta c'era anche una ruota panoramica, ma devono averla tolta. Pensa che tanti anni fa, pensate un po', questo ve l'ho già raccontato, ad Arona, durante dei lavori su un tombino, hanno scoperto la targa di un'auto della moglie di un mafioso di Palermo, ad Arona. Cose che succedono. Allora, Gusmeroli è anche il sindaco di Arona. Ne ho approfittato per ricordarlo, come tutti sanno. Dunque, adesso noi facciamo partire qui il Parlamento con la sigla e poi con questo contributo, e grazie a Sveva naturalmente. E poi vedremo se dopo le 14 riusciremo a avere comunque Sergio Luciano oppure vi leggerò io il suo articolo, il suo editoriale e anche un po' la mia sinossi. Vai con qui Parlamento. Qui Parlamento. Le leggi dovrebbero unire il Parlamento e il Paese. Le buone
Parlamento. Allora, avete sentito intanto per Gusmeroli, per cui il Parlamento, intanto sono arrivati dei messaggi. Allora, Maurizio, la prima parte magari, no, no, io ho letto lì, autonomia della Meloni, il governo era inteso come autonomia alle armi, nuova caccia da rifare, autonomia in parte dalla NATO, non da Roma. Non mi s non non ho nessuna difficoltà, nella parte che, appunto, se uno sceglie di leggere WhatsApp, li legge cioè, è chiaro che se ci sono calunnie o parolacce, insulti, bestemmie non posso leggere, ma se ci sono critiche anche magari, pesanti, non ci son problemi. Poi c'è la prima parte che non leggo, nella quale Maurizio è molto generoso. C'è una frase, Maurizio, noi negli ultimi periodi, 3, 4 anni, abbiamo cambiato molto i tecnici e quindi sono entrati a far parte di questa radio molti giovani, e devo dire c'è una frase che mi è nata, che dico è mia, non è di Cioran. Vedo i giovani che, rimangono molto colpiti, ma favorevolmente, come se io avessi detto una cosa intelligente. E poi dopo gli dico un'altra cosa. La frase anche a Sveva era piaciuta. Ricordati Sveva, che uno ha tutta la vita davanti per deluderti. Ti era piaciuta questa frase? Io poi ho detto: "Ma guardate che non dovete", cioè ve la dice uno vecchio ormai, vi dice una brutta frase, uno che tutto sommato non ha nessun interesse, cioè non ha interesse anzi, ha piacere che questa frase sia vera, così rovina la vita agli altri, anche se io non sono il tipo che vuole rovinare la vita. E quindi lo dico anche a te, Maurizio, visto che sei stato così generoso nella tua valutazione, ricordati che ho tutta la vita davanti per deluderti. Allora, non si trova più riposo sulla terra se non negli occhi che non l'hanno vista. Vorrei essere imbalsamato in tutti gli sguardi ciechi del mondo. Al di sopra di ogni pensiero si innalza una volta celeste. Allora, vediamo un po'. No, questo circa la fissione, questo è, il mio amico mamma mia, quante baruffe. Manzoni scrive, intanto come mai non mi insulta Manzoni? Porca miseria. Circa la fissione, no dai, sto scherzando. Allora, parla della questione Ramelli, una roba molto seria che è entrata a far parte, proprio quando ci sono le ricorrenze, si torna a parlare di quel determinato periodo politico. Circa la fissione di una targa alla memoria di Sergio Ramelli, subito scendono in piazza gli antifascisti con uno striscione con scritto "Basta con la propaganda", credo sia fascista. Cavolo, sono talmente... Manzoni, questa l'ho persa. Sono scesi in campo davvero con lo striscione in piazza, con lo striscione "Basta con la propaganda antifascista". Dopo, dai, ti credo, per carità, ma non ho parole per queste cose, sinceramente. Cavolo, sono talmente ignoranti che inneggiano contro la propaganda che loro stessi fanno tutti i giorni. Casomai scrivere "Basta con la propaganda fascista" o no? Guarda, questo mi è proprio del tutto sfuggito. Vado a vederla non perché voglio controllare, ma perché, la voglio, se la trovo, se trovo la foto la metto in condivisione, perché così la potete vedere in televisione o su Facebook, perché, davvero oggi le comiche, Sveva non sa cos'è Oggi le comiche, è un programma che andava in onda primi anni '70, sabato all'1. Quella volta alle elementari, terminavano alle 12:40, di solito veniva il papà a prenderti e poi ti mettevi a tavola con Oggi le comiche. Charlie Chaplin, Stanlio Olio, Ben Turpin e tanti altri. Che bello, che bello, che bello, che bello che era. E, ma guardate che se avete avuto una infanzia felice siete rovinati, perché non torna più, non può tornare, non è perché per cinismo. Allora,
Ma non la trovo comunque. Qua trovo la pasta asciutta antifascista. Poi abbiamo la legge popolare antifascista. Dopo controllerò meglio. Intanto ringrazio anche, ti do una risposta, Manzoni. Un'idea spegne un piacere e crea una voluttà. Assopendo i riflessi si risvegliano le riflessioni. Si pensa solo quando la vita si è arresa. Giorani. Allora, intervallo e poi... No, intervallo. Pausa musicale. Poi vediamo se avremo dopo le 14, intanto due minuti di pausa musicale, o tre, e poi magari facciamo anche il Segui la Lega. Poi vediamo se avremo dopo le 14 Sergio Luciano.
Proprio lui, Luciano Ligabue, da Correggio. C'è anche Libera Nos a Malo, eccetera. Un rocker, non ce l'ho nella mia discografia, nella mia personalissima discoteca, però, credo sia rispettabile, buon rock, e c'è una cosa che ho sempre apprezzato, insomma, che non ha mai approfittato della sua, popolarità. Sono le 14, velocissimo segui la Lega, facciamo proprio azione lepre. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Allora, io sono sul sito legaonline.it, è scritto legaonline.it. Qui potete firmare per sostenere le forze dell'ordine, le proposte leghiste nel DDL sicurezza. Poi la Lega vi ricorda anche la rottamazione delle cartelle, ovvero sia la pace fiscale, il calendario delle feste della Lega e la possibilità di iscriversi. Lo sapete, tramite PayPal 10 euro, e poi vi viene recapitata la tessera alla Magione e la tessera Lega Salvini Premier. Poi il gesto di autodeterminazione civica, di autocoscienza, il 2 per 1000, non vi costa nulla il 2 per 1000 perché sono già soldi dello Stato, quindi voi non perdete nulla, però potete dire allo Stato come spendere quei determinati soldi, quelli del 2 per 1000 appunto, e voi, questo è un redazionale Lega, quindi noi veramente con la gioia del cuore vi consigliamo la Lega D43, D di Domodossola, 4 il voto in matematica, 3 il numero perfetto. E infine le apparizioni radio-televisive di loro, degli eroi della Lega e i suoi politici. Abbiamo domani alle 17:15 rubrica Economia Sky TG24 con Edoardo Rixi, il vice ministro delle infrastrutture. Sabato, nel cuore della notte, perché vi parla in ora antelucana, all'alba alle 6:30 Silvia Sardone, l'europarlamentare Silvia Sardone a Rai 2. Ancora sabato alle 7, sempre ore atroci, Giorgio Maria Bergesio, 7 giorni, Rai 1. E poi ancora sabato 9:40, ora presta con Susanna Ceccardi a Coffee Break alla 7, 9:40. Infine 10:15, sabato 15 marzo con Laura Ravetto, Super Partes, Canale 5. Non è finita perché abbiamo il ministro Alessandra Locatelli, Sky TG24, alle ore 11, Alessandra Locatelli. Stop.
Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Il premio Oscar Robert De Niro Hai preso una strada molto pericolosa. interpreta il duplice ruolo di Frank Costello e Vito Genovese. Ma perché non l'abbiamo mai prese prima? Diretto da Barry Levinson. Che è successo? Dai creatori di Quei bravi ragazzi, Bugsy e The Irishman. Ho chiuso. The Alton Heights, i due volti del crimine, dal 20 marzo al cinema. Un altro giornalista a Baghdad. Se c'è la possibilità di trattare, trattiamo. Tratto da una storia vera. Mi chiamo Nicola Clipari, dirigo l'ufficio ricerca del sisma. Più tentativi si fanno e più la confusione aumenta. E chi è che valuta questa confusione? Tu, sì! Un'intensa performance. La riporti a casa, vero? La riporti. Il Nippon, 6 marzo al cinema. La critica è unanime. A Real Pain è uno dei migliori film dell'anno. Io e Dave siamo cugini. Nostra nonna era di qui, così Dave ha pensato a questo tour polacco geriatrico con voi, brave persone. Candidato a 2 premi Oscar. Gli voglio bene e lo odio e vorrei essere lui. A Real Pain, dal 27 febbraio solo al cinema. A marzo. E lo sbirro diventa gangster. Il film più adrenalinico dell'anno. Tu non sei un killer, io sì. Arriva solo al cinema. Andiamo, andiamo! Sei pronto? Ci puoi scommettere. Gerard Butler. Nella tana dei lupi 2. Pantera. Nessuno può fregarmi. Dal 6 marzo al cinema. A febbraio Va tutto bene, signora Darcy? Oh mio Dio, sotto quest'albero crescono uomini. Bridget Jones ritorna Piccolo Darcy, che si dice? per un ultimo capitolo. Bridget Jones, è ora di vivere. Ti ho messa su Tinder. Bridget Jones, un amore di ragazzo, dal 27 febbraio al cinema. Ed eccoci ancora con Radio Libertà, oltre la pagina. Tra poco cercheremo di ristabilire il contatto con Sergio Luciano, direttore di Economy. Intanto sono arrivati alcuni vostri messaggi. Allora, Roma, rapinatore ucciso sulla Cassia, il vigilante Antonio Micarelli Antonio Ciucciumel, una moglie e una figlia, aveva tentato un colpo ad alto rischio. Questa è una notizia del Corriere.it, arrestato. Qui non ho parole, ringrazio Maurizio. Maurizio, qui le parole mi sa che le hai più giuste te, perché le parolacce non le posso usare dietro il microfono. E poi abbiamo, ciao Perluigi, come non dimenticare Super Gulp sul tema della nostra stupenda gioventù che arrivava la sera. Per oggi, come sigla di chiusura, ti porto alla scoperta di una bellissima voce irlandese in ricordo delle terre celtiche a cui siamo legati da discendenza ancestrale. Da Ross Betts la canzone è Irish Ice. Un saluto e grazie anche grazie a te Luca, che complimenti. È già operativa, credo, poi lo manderemo prima delle 15. C'è il link da Spotify di questa voce. Come sempre i consigli di Luca sono sacri. Io ti dico la verità, per tanti, infatti, al di sopra di ogni sospetto, ben prima della Lega, ho a casa, nella mia personalissima biblioteca, ho libri sui Celti, quindi sulla mitologia celtica, sulla storia dei Celti, sui documenti. Poi da dove vengo io, dove sono nato e cresciuto io, San Vito al Tagliamento, la misurazione del campo agrario è proprio celtica, il modo in cui si mette il covone di fieno, eccetera, eccetera. Devo dirti, quindi è dentro, si sente questa cosa. Devo dirti, Luca, che con gli anni mi sono accorto, per esempio, che sicuramente io poi vengo dal nord-est, non può non esserci sangue slavo, e credo non poco. E poi da parte di madre sono francese, sì, anche i francesi, sì, in effetti Galli e Celti, quindi un misto, insomma. E poi non dimentichiamoci che la dominazione romana si è fatta sentire. Allora, dunque, l'ho visto adesso al TG1 per quello che ho scritto. Allora, dunque, visto che non telefono su stampa, va bene, allora c'è Manzoni, va bene. Io seppellisco l'ascia di guerra, mi dice, lui ha segnalato lo striscione contro la memoria di Ramelli, basta con la propaganda antifascista. Quindi questi personaggi, gli antifascisti che si sono fatti un autogol.
Lui mi ha detto che lo ha visto al TG1 e poi su Stampa c'è solo una foto della manifestazione. Ramelli mai filmato, la Rai riprendeva il coro in movimento, per i partecipanti evidentemente non hanno notato la scemata scritta sullo striscione. Speriamo comunque, insomma, siamo piccoli ma siamo forti, che qualcuno ci ascolti e magari se riesce a recuperare la foto sarebbe bello vederla anche sui giornali. Pensate, ovviamente non su Repubblica e sulla Stampa, ma sono sicuro che La Verità, Libero, il giornale, se si riesce a recuperare sarebbe resterebbe proprio, come si dice, carta canta e villandorme. Grazie anche a Manzoni. E poi oggi insomma è il giorno della pace. Perfetto, benissimo Sveva, grazie che sei riuscita a recuperare il nostro ospite e abbiamo in linea Sergio Luciano, direttore di Economy. Benvenuto direttore. Buongiorno. Allora, buongiorno. Dunque, di questo ritardo. Non c'è problema. Parli con uno che ha fatto anche qualche anno di magazziniere autoricambi. Si combina sempre, sempre. È la prima regola di un magazziniere, combinare sempre. Molto bene. Allora, Sergio, poi io ci tenevo veramente, perché tu, direttore, hai scritto un editoriale su un tema che qui Radio Libertà è pane quotidiano, la sburocratizzazione. Allora io parto da questa considerazione. In Italia le riforme, scordiamocele, vuoi fare quelle costituzionali? C'è una storia che dice che non le puoi fare. Vuoi fare la riforma della giustizia? Scordatela, ci ritrovi l'asse tra informazione e magistratura. Perché non cominciare una riforma che vada in questa direzione, cioè la sburocratizzazione dell'Italia? E da dove cominceresti tu, direttore? Guarda, il dramma è proprio questo che riassumevi tu. Le riforme che sarebbero fattibili perché non costano al bilancio dello Stato sono quelle della semplificazione e della sburocratizzazione. Perché non si fanno? Perché non costano al bilancio dello Stato, ma costano ai bilanci privati di alcune caste che però resistono a qualunque tipo di cambiamento perché temono di perdere potere. Non è neanche necessariamente un calcolo economico, non sempre quantomeno, però tutti i gruppi di interesse che anche con trasparenza vivono all'ombra dei disservizi hanno paura che i disservizi si salvino. Cioè, facciamo così, io premesso che sono una famiglia, che provengo da una famiglia di impiegati statali che hanno sempre lavorato con onore e con impegno, però è evidente che se tu esamini la dinamica di certi servizi pubblici essenziali del nostro paese, ti rendi conto che avere 220.000 avvocati, cioè il doppio della Francia, avere 130.000 commercialisti, e anche lì siamo su livelli di varie decine di punti percentuali superiori agli standard medi europei, è il frutto del fatto che le leggi sono confuse, non si capisce niente, eccetera. È ovvio che se tu vai a togliere l'erba del disservizio da sotto queste categorie, e queste categorie ci rimettono, non sono contente. Con questo io non sto affermando testualmente che è colpa degli avvocati se non si fanno le riforme. Sto affermando un'altra cosa, che quando la società civile esprime se stessa senza filtri qualitativi migliorativi nelle istituzioni che fanno le leggi, ma le leggi sono fatte male, ma è evidente. Cioè non è, come dire, non è un tanto un rapporto di causa-effetto, è un rapporto di contiguità ineludibile, inestricabile tra chi ha degli interessi oggettivi nel fatto che le cose continuino a funzionare male e chi quindi non le fa cambiare. E questo è il punto, è brutto ma da dirsi, però è così. E io ritenevo e speravo che con il governo di centrodestra, che ha un consenso elettorale avuto fortissimo, questa situazione si potesse superare, perché era molto forte, mi pareva, e credo di non sbagliare, l'istanza appunto di far sentire la discontinuità. Ma non sta succedendo così. Facciamo l'esempio della riforma fiscale che tocca le tasche di tutti noi. Procede non a rilento, di più, a rilentissimo. Il fatto che
il precedente direttore dell'Agenzia delle Entrate, il dottor Ruffini, persona competentissima per carità, sia stato lasciato 2 anni nel suo posto, finché poi è stato lui a dimettersi dichiarando che voleva andare a fare il federatore politico della sinistra. Se la dice lunga sull'esitazione poco comprensibile perfino di questa compagine. Cioè arriva una compagine di centrodestra, anzi destra-centro, e dice: cosa dobbiamo fare di qualificante per riformare il paese? Cambiare il fisco. Chi comanda sul fisco? L'Agenzia delle Entrate. Chi comanda l'Agenzia delle Entrate? Un signore di sinistra. Lo cambiamo il giorno dopo. Non è una roba cattiva, la fanno tutti i paesi del mondo. Noi abbiamo aspettato 2 anni. Perché? Boh. No, e perché lo dico io? È perché dentro il Parlamento, diciamo tutto il mondo che si riconosce o si riconosceva nell'assetto del fisco disastroso che ci affligge, che punisce chi paga le tasse chiedendogliene di più e continua a non lavorare sul territorio per far emergere la vera fonte dell'evasione, che è l'economia sommersa, che è molto più pericolosa per quello che fa, e cioè lavorare senza condizioni di sicurezza, non avere qualità nei prodotti, eccetera, che non per quello che non fa, cioè pagare le tasse. Cioè più nocivo l'evasore perché nasconde il suo operato piuttosto che nascondere semplicemente i suoi ricavi, non so se mi spiego, no? E non ci lavorano. Allora dico io, se noi non spezziamo questa catena di tacita complicità tra chi è responsabile operativo dei disservizi e chi si giova di questi disservizi, noi le riforme non le faremo mai. E questa è la mia amarezza da cittadino, insomma. Però lo dico perché è evidente. Cioè, non so, qualcuno di voi, finisco, scusami, l'ultima battuta. Prego. Perché me l'ha fatto il mio carissimo amico avvocato, peraltro che io uso anche professionalmente. Sapete qual è il proverbio più citato dagli avvocati? Causa che pende, causa che rende. Che fa rima? Che significa? Che se una causa va per le lunghe, l'avvocato guadagna di più. Mo secondo voi un Parlamento che come primo ceto professionale coinvolto vede gli avvocati farà una riforma della giustizia rapida e incisiva? Io credo di no. Dopodiché la magistratura ha la sua lobby potentissima e frena quando teme di perdere potere. Agli avvocati tutto sommato causa che rende, che pende causa che rende. Insomma, c'è un sistema semplicissimo per capire se uno Stato, se un governo sta facendo qualche riforma vera oppure no. Un governo sta facendo una riforma vera quando qualcuno si incazza, quando qualcuno protesta, quando qualcuno dice no. Allora, la riforma della giustizia sta causando alcune proteste dei giudici, ma mica tanto. Non dimentichiamoci quello che hanno fatto i giudici in altri tempi, quando sono andati in televisione le reti unificate, per dire di no. Resistere. Francesco Saverio Borrelli, 1993. Cioè, ricordiamo queste cose. No, 93, 96, governo Berlusconi, no, anche oltre mi pare, la data mi sfugge, scusate. Perché quella erano riforme magari velleitarie, però cattive, severe. E infatti successe l'ira di Dio. Adesso, contro questa riforma della magistratura, ma che cosa vuoi che sia mezza giornata di sciopero dei giudici? Tanto che combina mediamente il sistema giudiziario italiano in mezza giornata? Niente. No? Cioè che si ferma o non si ferma, chi se ne accorge? Allora dico io, se vogliamo essere un po' brutali, purtroppo questa è la verità. Basta, ho finito la tirata. Direttore, volevo chiederti questo però, anche se magari da questa fonte potrà sembrarti, diciamo, un po' contraddittorio. Quanto può veramente la politica? Abbiamo visto negli ultimi 30 anni, e allora forse non ci sono altri soggetti, altri aspetti, altre forme, perché comunque credo che la burocrazia sia proprio abbia un connotato non solo politico, perché senza nulla togliere, per carità, ma quando vedo Confcommercio conferma il presidente dopo 19 anni, Vincenzi, Sangalli, 87 anni, cioè per carità, non figuriamo, è viva, però c'è qualcosa che non mi torna, insomma, se succede questo, da quello che comunque dovrebbe essere, cioè non è proprio un organismo che possiamo... Sì, ma hai ragione, non hanno trovato sostituti, perché Sangalli è un vecchio democristiano con una formazione politica molto solida. Il signore l'assiste, per cui io lo conosco di persona,
gli daresti 10 anni di meno, ma facile, quindi anziano sì, ma vigoroso. E in Confcommercio non hanno trovato un'alternativa migliore. E questo è un dato specifico, cioè che riguarda proprio il caso di Confcommercio, che 87 anni confermato per 3 anni, mai si è mai visto. Però non dimentichiamoci l'età di Paolo Savona. Paolo Savona è presidente della Consob alla stessa età. E la Consob è allora la Confcommercio è un'importantissima associazione di imprenditori, non vorrei dire sciocchezze, ma stiamo parlando di 650-700 mila associati. Ma la Consob è un'autority ancora più importante, perché è un'autorità che gestisce poteri esecutivi molto molto incisivi sulla vita delle grandi aziende quotate e dei mercati finanziari. E c'ha un presidente di 87 anni, non so se adesso stiamo parlando di differenza di mesi con Sangalli. E questo, vabbè, sono casi specifici che fanno notizia, figli anche di una struttura di paese abbastanza gerontocratica, perché per carità, però ecco attenzione, perché anche questo non voglio ridimensionare lo stupore, no? Che una società non trovi, però guardiamo l'America. L'America si sono sfidati a lungo un signore di 78 anni compiuti come Trump, che poi ha vinto, e uno che ne aveva compiuti 82, e alla fine il presidente degli Stati Uniti in questo momento va per i 79, insomma, voglio dire, no? Putin ha 69 anni, in India Modi credo che ne abbia 68, cioè tutto sto largo ai giovani non lo vedo neanche all'estero, ecco. Quindi peraltro ci chiedono di lavorare fino a 70 anni, quindi qualcuno dice cazzo, dovendo lavorare fino a 70 anni siamo buoni. Se poi diciamo che vogliamo fare politica e vivere la vita, io adesso sono più giovane, un po' più giovane, non parlo per me, però dico ci sta. Il caso Sangalli è clamoroso perché è il sesto rinnovo di mandato, 87 anni, proprio singolare, però io lo conosco e posso garantire al nostro uditorio che perlomeno sul piano della vigore e della lucidità mentale dimostra 10 anni di meno, quindi almeno questo come dire, è neutro, non è un'opinione, è un fatto. No, diciamo. Io certo, ma io infatti mi guardo bene figurati, anzi sono stirpe contadina, insomma gli anziani, io grosso modo la tua età, insomma ai miei tempi che gli anziani erano rispettati e non erano considerati da rottamare, come va di moda dire adesso. No, poi a parte non parliamo della pensione a 70 anni, perché ce lo chiedono quelli che mi avevano detto che che gli immigrati ci avrebbero pagato le pensioni. Sono gli stessi. Sì, lo vogliamo. Ecco, il problema, cioè quello che noto è che il ruolo apicale di queste persone, cioè guai questa mentalità dell'anziano non più utile, quindi rottamato, ma una società che non si autorigenera e che comunque non prevede un ricambio di ruoli, e una società che lasci agli anziani anche il ruolo guida. C'è quel bellissimo discorso di Francesco nella giornata dell'anziano di 2 anni fa, sì. Quindi proprio non vuole essere la mio. Poi per me Paolo Savona è geniale, cioè, Paolo Savona lo vorrei eterno, lo vorrei presidente di tutto. Mi permetto. No, sono d'accordo. Però manca, ecco, non è colpa non è colpa di Paolo Savona e di Sangalli, dove gli altri, e non è neanche colpa dei giovani, credo è il sistema che non ha saputo in qualche modo creare una crescita, un ricambio. Sì, questo è il vero punto, cioè noi come sistema paese non abbiamo investito sulle nuove leve in generale, infatti abbiamo una fuga di cervelli costante, ma proprio costante e preoccupante, perché vanno via i migliori tra quelli formati a spese delle loro famiglie naturalmente e nelle università italiane, che vanno poi a produrre ricchezza e reddito con le loro capacità a beneficio di paesi e di sistemi diversi. E anche, diciamo un'altra cosa, noi siamo in segno, il saldo demografico è in segno negativo da tempo, perché le coppie fanno 1,1 figlio, non mi ricordo, contro la Francia, che non è un paese di un altro pianeta, ma è a 2 passi da noi, che invece la politica demografica l'ha saputa fare. La Francia ha tanti difetti, però riconosciamo le cose che poi ciascuno riesce a fare meglio di altri, no? E la politica demografica francese fa sì che oggi il saldo sia attivo, non sia di spopolamento, e noi no. Quindi questo è un altro tema. Però diciamo che
il filone della gerontocrazia in Italia era forte anche quando nascevano tanti bambini. Comunque si tendeva a preservare la forza, la presa della generazione più anziana sulle istituzioni. Ma se vogliamo, anche qui un altro, tu parlavi molto bene di Savona, e allora a questo punto facciamo i nazionalofili, non i nazionalisti, i nazionalofili fino in fondo. Anche il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella è una persona che avercene, no? Quindi nessuno si rammarica che sia ancora lui, ma il signore di età avanzata, cioè se noi gli auguriamo ottima salute, finirà il mandato a 90 anni, cioè vuoi dire, no? 90, 89, quello che è. E non è proprio venuto fuori in realtà una scuderia, una panchina lunga di alternative quando il Parlamento lo ha rieletto. Sì, c'era questo mito di Draghi, ma insomma lasciamo perdere, non è mai stata concreta come cosa. E comunque è un altro che non è un ragazzino. Quindi voglio dire, l'Italia è questa roba qui, e quindi il tema c'entra fino a un certo punto col tema con le riforme impossibili, perché evidentemente una classe dirigente di età media così alta tende a essere particolarmente conservatrice, no? Cioè, è abituata a gestioni di un certo tipo e non le cambia. Certamente. Ma io lo vedo da me, cioè io mi sforzo per lavoro, come farai anche tu, a utilizzare gli strumenti digitali nuovi, no? Ma non mi viene naturale, cioè ogni volta devo mettermi lì a imparare come se fossi tornato in prima elementare, imparare come si fa. E un ragazzo di 30 anni, 25-30 anni, gli viene spontaneo, cioè non si pone neanche le domande che mi pongo io per andare avanti. Gli viene naturale fare le cose ovvie per lui, ma non per me. Insomma, questo è un dato, mi pare, oggettivo, insomma. È la controindicazione c'è l'esperienza, certo uno ha l'esperienza e questo aiuta, però poi non hai determinate flessibilità, elasticità mentali, disponibilità, no, al cambiamento. Così. In chiusura, io chiaramente, direttore, siamo alla conclusione. Io devo sempre dirlo perché non confuto quello che hai detto, ma sai, io ho seguito per la Padania 25-26 anni fa il caso dell'uranio impoverito, quindi sinceramente non riesco ad amare Sergio Mattarella. Mi ricordo che ne hai parlato già. Quindi, però sul fatto che per l'interpretazione del ruolo sia, d'altronde lui aveva previsto Tangentopoli, lo spiegava Giampaolo Pansa, Sergio Mattarella aveva previsto Tangentopoli 7-8 anni prima, quindi nessuno mette in dubbio le sue qualità. Poi poi tanto non è che uno sia obbligato a voler bene a uno che è molto intelligente, però non sono così sciocco da negare le qualità farsi rieleggere da partiti che non lo amano. È un capolavoro. È un capolavoro della diplomazia politica, hai ragione. Sì, è vero. Ecco, c'è un punto, purtroppo siamo in chiusura. Il fatto è che però l'alternativa cioè se non si sburocratizza, tarpiamo le ali, cioè moriamo. Ma sai qual è la novità scioccante? Almeno penso che ci accomuni la valutazione che sto dando. Per quanto tempo abbiamo continuato a ripetere come un ritornello, però adesso con l'Europa, però adesso dovremo metterci in regola con l'Europa. Ci hanno fatto la testa così che con l'Europa e con l'euro cambiava tutto, perché avremmo dovuto metterci in regola, avremmo dovuto superare i nostri vizi nazionali. Ma quando mai? Cioè, se c'è una burocrazia peggiore di quella italiana, è la burocrazia europea. Noi inventiamo regole assurde per fermare le cose, quelli ne inventano il triplo. Cioè, è una roba, io non credevo che fosse possibile una cosa del genere, eppure lì è possibile. E questa è l'Europa che doveva riformare e migliorare gli stati nazionali aderenti, tra cui l'Italia? Ma figuriamoci, ma non andiamo da nessuna parte con questa Europa qui. E questa è l'altra roba terrificante. Dico solo questo, non so se sicuramente avete parlato ieri o ieri l'altro. La Commissione europea, gli uffici preposti, hanno bocciato la legge italiana che obbligava i produttori di beni alimentari di citare sulle confezioni il contenuto specifico in peso, il sale, il pane, la pasta, il riso, che è un obbligo che l'Italia voleva introdurre per smascherare quella forma di rincaro dei prezzi al consumo che le case produttrici praticano,
per non far vedere che aumentano il prezzo. Quindi anziché aumentare il prezzo a singola confezione, che resta uguale, diminuiscono il contenuto del prodotto nella confezione. C'è un termine in inglese, la shrinkflation, cioè l'inflazione per dimagrimento del prodotto, che è una porcheria, è una truffa del marketing. E l'Italia aveva fatto una bella legge, dicendo: caro mio, lo puoi fare, ma devi stamparlo bello chiaro sulla confezione, in modo che il consumatore se ne renda conto. È arrivata l'Europa e ha detto: ma no, non c'è bisogno di stamparlo chiaro, basta dirlo in piccolo. Una norma contro i consumatori, incredibile. E questa è l'Europa. E che dobbiamo fare? Speravamo che ci aiutasse, ci danneggia. È una roba incredibile, veramente non so più che pensare da cittadino, perché se questo è il clima, vabbè, Direttore, mi spiace non essere più ottimista, però si chiama realismo. Intanto noi dobbiamo chiudere il tema. Abbiamo capito che non si esaurisce qui. Noi ricordiamo ancora Economy, ricordiamo il direttore Sergio Luciano. Grazie e a risentirci presto. A presto, grazie. Siamo ancora noi, siamo Radio Libertà, siamo oltre la pagina, sono le 14:35, tra poco il prossimo ospite. Mi dice l'ascoltatore Manzoni: per ora né sui giornali Libero, La Verità nulla. Spero domani su Superfast speriamo, contro le contro l'antifascismo. Allora, basta con la propaganda antifascista. Andiamo
Allora, l'intervistato ha ragione da vendere, rispetto della realtà italiana bisogna cominciare a licenziare qualche vertice dei corpi italiani. Poi abbiamo Stefano Del Brembo, bellissima intervista. Allora, Stefano, l'intervistato è Sergio Luciano, che è direttore di Economy. Nella scaletta, quella che nelle sinossi che pubblico su Facebook, l'intervista era prevista per le 13:35, sotto i problemi, ma sapendo che era un tema che insomma da noi non può non essere sentito o essere particolarmente sentito, ho spostato la scaletta, il direttore di economia aveva appunto avuto dei contrattempi, ma alla fine abbiamo portato a casa il risultato. Quindi abbiamo parlato di un tema che vi interessa. Tra poco parleremo di lavoro, ma in termini diciamo più tecnici. Parleremo della formazione, che è un aspetto imprescindibile dell'occupazione. Intanto Mosca, la tregua serve a Kiev solo per riprendere il fiato, nuovo attacco a Mattarella, l'apertura dell'ANSA. Paura a Napoli per un terremoto di magnitudo 4,4. Ancora nessun sopralluogo, sono in pigiama da stanotte, i video di Napoli. Sparò il ladro, vigilante arrestato per omicidio volontario. Questa è la notizia che ci aveva anticipato un ascoltatore. Ex vertici di Conad indagati per corruzione. Allora, questa è l'ANSA, ma noi adesso abbiamo la prossima ospite, credo sia già in collegamento Skype, credo. No. Allora, abbiamo al telefono Marina Capizzi, manager, consulente di evoluzione organizzativa, scrittrice. Abbiamo parlato in passato anche del suo libro Non morire di gerarchia. Intanto do il bentornato quindi a Marina Capizzi. Bentornata e grazie per essere qui con noi. Grazie dottor Pellegrin, grazie per l'invito, buon pomeriggio a tutti. Allora, la ringrazio. Guardi, non posso assumermi un titolo che non ho. Convivo con grande felicità da quasi 35 anni con un'infermiera, ma non sono dottore, mi sono fermato alla maturità. Allora, benissimo così. Benissimo, però comunque restiamo in tema, perché parlando di scuola si parla di formazione e lei ha spiegato, dottoressa Capizzi, come ci sia la skill gap, cioè la distanza tra la preparazione diciamo della persona e la preparazione richiesta dal ruolo. È una cosa che è qualcosa che negli ultimi 20-30 anni ha assunto particolare rilevanza con il progresso vertiginoso della tecnologia. È qualcosa, dottoressa, che già ai miei tempi, no? C'erano i compagni, i miei amici, i miei coetanei, magari nei primi anni '80, quelli che frequentavano le scuole professionali, che mi dicevano, i nostri professori ci dicono, noi vi spieghiamo le cose, vi facciamo magari anche, c'era laboratori eccetera, ma quando entrerete nel mondo del lavoro troverete tutto completamente diverso. Quindi anche lì c'era già quella volta, 40 anni fa, si poteva parlare di skill gap, solo che adesso il ritmo è vorticoso dell'evoluzione tecnologica e quindi il problema è sempre più urgente e forse c'è anche meno tempo per recuperare. A lei la parola per spiegarci come stanno le cose. Ma le cose stanno come ha detto lei, Noi a scuola viviamo tuttora un mondo che è diverso da quello che troviamo quando finiamo la scuola e entriamo nel mondo del lavoro. Questo, come diceva lei, a maggior ragione, oltremodo, oggi dove tecnologie dirompenti, pensiamo all'intelligenza artificiale, rischiano di mandare in pensione, in prepensionamento,
tutta una serie di competenze, di mestieri sulle quali tante persone hanno campato e campano. Diciamo che fino forse nello scorso decennio lo skill gap già esisteva, come dice lei, perché purtroppo la scuola non è mai stata davanti al mondo, è dietro al mondo la scuola. C'è sempre stato, no, questo tema della differenza tra le competenze che servono quando si entra nel mondo del lavoro e quelle che si apprendono a scuola. Però, come diceva lei, nell'ultimo decennio questo tema è diventato altamente critico perché i cambiamenti tecnologici sono molteplici, repentini e anche inaspettati, sorprendenti, perché adesso si parla tantissimo appunto per esempio di intelligenza artificiale, però che cosa succederà davvero non lo sappiamo. E quindi sempre di più diventa un mondo che, come dice la canzone, insomma, lo scopriremo vivendo. Ecco, però c'è un punto, dottoressa, molto interessante che ho letto in un suo articolo, il design della formazione. Io, interpretando, diciamo con parole mie, finora la formazione funziona un po' a compartimenti stagni, per settori. Quello che lei propone è una preparazione che coinvolga il team, una formazione che coinvolga il team. E ho trovato particolarmente interessante anche le spiegazioni, come lei ha spiegato quello che succede. Spiegare, cioè fare un lavoro di formazione a un team significa, tra le tante cose, anche facilitare la trasmissione delle conoscenze, che è fondamentale in un gruppo di lavoro. Allora ci parli di questo processo che sta facendosi strada, anche se mi sembra sia ancora agli inizi. Di cosa si tratta e quanta possibilità ci sono per migliorare, appunto, per riempire questa skill gap. Sì, purtroppo siamo tragicamente all'inizio, dovremmo essere molto più avanti perché quello è un passaggio urgente. Allora, lei con questa domanda mi fa uscire dal mondo della scuola e mi fa entrare nel mondo delle aziende, che è poi quello nel quale io opero, ok? Perché appunto noi ci occupiamo di formazione nelle aziende. Allora, le aziende fanno formazione sia sui contenuti tecnici, ok? E quindi da questo punto di vista spesso sono più avanti della scuola. Faccio di nuovo un piccolo collegamento, poi torno a bomba nel mondo aziendale, perché sono mosse da esigenze, ok? Di persone che abbiano un certo tipo di conoscenza, di competenza, eccetera. E poi fanno tantissima formazione, ci sono tantissimi investimenti formativi sullo sviluppo, diciamo così, dei comportamenti, la cosiddetta formazione comportamentale, che tipicamente viene fatta ai manager. Quindi si prendono tutti i manager, li si mettono insieme, 10, 20, 50, 2000, a seconda della dimensione dell'azienda, e si fa loro appunto formazione comportamentale perché imparino a decidere meglio, perché imparino ad ascoltare di più, a coinvolgere le persone, a motivarle, a gestire una squadra, eccetera, eccetera. E questo avviene tipicamente appunto coinvolgendo una popolazione. Cosa vuol dire? Vuol dire che io manager vado, tra virgolette, a scuola nella mia azienda per imparare a gestire la mia squadra, ma senza la mia squadra.
io vado, tra virgolette, a scuola per imparare ad ascoltare di più, ad usare perché noi sottovalutiamo quanto sia importante l'ascolto, lo sottovalutiamo anche in termini poi di risultati di business, perché poi quando le persone non si ascoltano, i risultati scendono, le performance scendono, no? Oppure appunto a coinvolgere i collaboratori, a motivarli, a farli crescere, ma io ci vado senza i miei collaboratori. Ok? Allora cosa succede? O a delegare, insomma questi sono esempi di temi che o comunicare, no? Migliorare la comunicazione, ma vado a scuola senza le persone con le quali lavoro tutti i giorni. Allora cosa succede? Succede che si pone un tema che non è mai stato risolto. Io mi occupo di formazione dagli anni 90 e già allora c'era questo tema. Si pone il tema del passaggio tra la teoria e la pratica, perché io manager, io responsabile, partecipo a questa formazione, imparo delle cose e poi torno e le devo applicare. E uno dice, certo, torni e le applichi. E no, non succede così. Non succede così, perché le cose che si insegnano nella formazione, che vanno coinvolti i collaboratori, che vanno ascoltati, motivati, che bisogna usare la delega, perché un manager che decide sempre e solo lui, lei, rallenta tutto il flusso. E poi non siamo più in un mondo dove una sola persona sa sempre cosa fare rispetto a tutto. Cioè, tanti collaboratori ne sanno molto di più dei loro capi, ma non perché i capi non sono bravi, non è questo, è perché magari, pensiamo a un supermercato, chi vede continuamente i clienti? Gli addetti, le persone che sono in negozio e quindi sviluppano una conoscenza sui clienti, i loro comportamenti di acquisto, che è un patrimonio pazzesco se l'azienda riuscisse ad usarla. Peccato che a queste persone nessuno chiede niente, no? Quindi il capo che è andato a fare il corso sulla delega, quando torna, quando rientra in negozio, in ufficio, nella filiale della banca, dovrebbe cambiare la realtà per poter applicare le cose che gli sono state insegnate in aula. E chiaramente questa cosa non la fa nessuno, perché una persona da sola non riesce a trasformare le prassi, le abitudini, anche quelle sbagliate, no? Che ormai si sono consolidate nell'ambiente dove lavora. E quindi si crea questo distacco che è più largo dell'oceano, tra le cose che vengono insegnate, che farebbero bene alle persone, ai risultati, al business, alle organizzazioni e anche alle collettività, perché poi organizzazioni, aziende che funzionano, che sono attente al cliente, generano un valore per noi appunto, che siamo clienti, utenti, eccetera, eccetera. Allora, si è cercato in tutti i modi di capire come andare a misurare i risultati della formazione, anche per capire il ritorno degli investimenti, perché comunque vengono spesi tanti soldi, vengono investiti tanti soldi per i programmi formativi, ma non si è mai trovata la quadra. Come sempre, la soluzione è molto semplice. Se devi aiutare le persone, un responsabile a migliorare la comunicazione nel suo team, devi lavorare con questo responsabile insieme al suo team. Perché in questo modo tu ti togli dai piedi il problema del trasferimento tra quello che fa in formazione e la sua applicazione nella pratica. E quindi, forse però mi aveva chiesto qualcosa perché a cui ho No, volevo capire, Sì. perché lei è chiarissima. Io leggendo anche, appunto, lo dicevo, leggendo questo articolo, ma poi mi ricordo anche quando abbiamo parlato con lei anche
del libro su come si fa a imparare dagli errori, quindi sul cambio di mentalità. Ecco, mi domando, lei che se ne occupa in prima persona, che scrive libri, che è una manager, cosa impedisce a queste nuove forme, diciamo, queste secondo me forme più evolute di organizzazione, forse la parola evoluta non è neanche quella più adatta, da quel che ho capito stanno faticando. Quali ostacoli stanno trovando? Ma è l'ostacolo dell'inerzia del come si è sempre fatto. È per questo che quando si aiuta un'organizzazione ad evolvere, questo è proprio il nostro mestiere, io mi considero una consulente di evoluzione organizzativa, oltre che coach. È per questo che quando c'è un progetto di supporto, di aiuto per far evolvere un'organizzazione, c'è bisogno della forza di tutti e del contributo di tutti. Noi abbiamo strutture organizzative che vengono dal passato, ma quel mondo lì non esiste più, quel mondo dove queste forme organizzative funzionavano. Che mondo era? Era un mondo semplice, molto più semplice del nostro, dove tu potevi pianificare il tuo business. Si facevano prima piani addirittura decennali, poi sono diventati quinquennali, poi sono diventati triennali. Ma insomma era possibile pianificare, prevedere, no? E quindi, come dire, bastavano poche persone che pensavano e tutti gli altri eseguivano. Questo è il succo della gerarchia che ci arriva dal passato. Chi è in alto pensa, chi è in basso esegue. Questa struttura, che poi diventa anche un modo di pensare, fa acqua da tutte le parti. Perché chi ha il contatto quotidiano con i clienti, con gli utenti, non sono quelli che sono in alto, ma sono quelli che appunto incontrano i clienti, gli utenti tutti i giorni. E se queste persone non hanno la possibilità di prendere delle decisioni, di risolvere dei problemi, si blocca tutto. E infatti noi abbiamo, perché perdiamo in competitività? Perché le nostre organizzazioni non sono capaci di percepire e rispondere velocemente, in maniera adeguata, puntuale. Questo non vuol dire che bisogna eliminare la gerarchia, non vuol dire che allora tutte le decisioni debbano essere prese in basso, non è questo. Servono anche le decisioni in alto, perché in alto si vedono cose diverse da quello che si vede in basso e servono tutti e due i punti di vista e di osservazione. Però appunto è necessario che chi lavora tutti i giorni con un impatto diretto su quelli che poi tengono in vita le aziende, perché noi come clienti utenti teniamo in vita le aziende, siamo noi clienti utenti che generiamo il reddito, che paghiamo gli stipendi, non è l'azienda che paga gli stipendi. E quelle persone lì devono iniziare a avere molto più autonomia, molto più possibilità di risolvere i problemi e quindi vanno trovate delle modalità diverse sia per quanto riguarda il come si prendono le decisioni, sia per quanto riguarda come ci si relaziona e i metodi di lavoro. Perché troviamo delle difficoltà, come ha detto lei, a sviluppare una visione diversa dell'organizzazione e un modo diverso, moderno, veloce, capace di rispondere, no? Da parte delle aziende? È perché noi pensiamo ancora come se il mondo fosse quello che non c'è più. Chi decideva in quel mondo lì, con la piramide tradizionale? È il ruolo più alto. Adesso il ruolo più alto è quello che ne sa meno. Perché? Perché non è lì tutti i giorni. Sa altre cose che sotto non sanno, ma quando gli arrivano i problemi dal basso, sulla scrivania, ha bisogno di fare 800 riunioni per capirci qualcosa. E intanto tutto è fermo e si aspetta. Perché non si va avanti? In Italia, dal mio punto di vista, non si va avanti perché non c'è il coraggio di evolvere.
E se c'è qualche numero uno di qualche azienda che ci sta parlando, sappia che sto parlando innanzitutto con lui o con lei. Cioè, le aziende fanno tantissimi investimenti, no? Innovazione, una parola che si sente da anni in continuazione. E in effetti si innovano i prodotti, si innovano i servizi, si innovano anche le tecnologie, ma non si innova il modo di pensare, non si innova il modo di relazionarci. Cioè, ci sono ancora manager che si aspettano che i loro collaboratori facciano tutto quello che dicono loro. Perché? Perché io sono il capo, io sono la capa. Ma ci sono tante aziende che sono fallite perché nessuno aveva il coraggio di dire ai capi non sono d'accordo. E qui entriamo nel tema della sicurezza psicologica. E non mi ricordo se l'abbiamo trattata, Pierluigi, nei nostri... forse no, avevamo parlato di gerarchia, di errore, ma non di sicurezza psicologica, che è un tema cruciale oggi. Potrebbe essere un tema. Noi stiamo andando verso la fine, abbiamo ancora giusto un minuto e potrebbe essere un'occasione per risentirci di nuovo, perché quello che sta dicendo Marina Capizzi è davvero molto molto interessante. Io in chiusura dico questo, nonostante certe volte anche qui parliamo male della politica, io l'ho imparato non faccio nomi perché sarebbe propaganda, un importante leader politico mi disse spiegò che uno di quelli in gamba che fanno funzionare le cose, mi disse che il suo segreto, ma l'ho detto anche poi pubblicamente, non è che fosse solo, l'ho detto a me in una chiacchierata riservata, che il suo segreto era quello di delegare. Io delego e poi le persone si responsabilizzano. Cioè, e questo però, capisci, io credo che sia veramente la chiave però per capire quanto è difficile. Non si tratta solo di mentalità o paura che si tratti di convenienza. Chi ha rendite di posizione col piffero che ci pensa di mettersi in discussione, invece chi ha la mentalità aperta ed elastica non ha paura di vedere gli altri che fanno le cose anche magari a modo loro, basta che le cose funzionino. Ho paura. Siamo in chiusura, a te la parola per chiudere. Assolutamente vero, le rendite di posizione, però io vi assicuro che lavorando tutti i giorni nelle aziende, le prime vittime di questa impostazione ormai archeologica sono proprio i capi. Non sapete quanta ansia, quanto stress c'è a quei livelli. Quindi tutte e due. Benissimo. C'è chi non fa il passo per rendita di posizione, c'è chi non fa il passo perché si fa prendere dalla paura e poi semplicemente magari non sa come farlo. E questo non è un dettaglio, se devi fare un passo diverso e non sai come farlo, questo non ti aiuta. Allora, io devo chiudere. Il prossimo tema può essere assolutamente quello della sicurezza psicologica, quello nel lavoro. Io ringrazio Marina Capizzi e a risentirci a presto allora. Allora, grazie a lei, grazie a voi, quando volete, con molto piacere. Benissimo. Allora, siamo in chiusura, fatemi solo vedere se ci sono altri aggiornamenti. Questo mese sono 5 anni che è uscito il Covid. Questo è un Antonio che ce lo ricorda, grazie. Poi vediamo aggiornamenti. Mosca boccia la tregua, vediamo, da Mosca arriva il no alla tregua in Ucraina. Corruzione al Parlamento europeo, inchiesta sui lobbisti Huawei, perquisizioni e arresti. Chiudiamo, sono le 14:59. Ringrazio davvero Sveva, meravigliosamente sulla tolla di comando, e auguri ancora per il secondo genetriaco del tuo titolo di laurea. Ringrazio tutti voi per aver scelto anche oggi Radio Libertà. Miau. Avete ascoltato Oltre la pagina.